amici, buona giornata. Come vedete, il sensitivo all'occhi, sensitivo di Civitavecchia non si ferma quasi mai nelle sue indagini di natura esoterica. In riferimento al caso di Liliana Resinovic, voglio aggiungere delle cose che ho visto e le voglio dire qui pubblicamente. Ho valido motivo di ritenere una cosa molto importante, che Liliana sia deceduta in una casa, in un appartamento. Poi, come ho già detto, è stata trasportata nel luogo del ritrovamento. Ma voglio aggiungere anche un'altra cosa, è una morte strana, perché non è una morte violenta, secondo me molto sicuramente è stata, ma non tanto avvelenata, è stata messa magari gli hanno fatto bere qualcosa e dentro questo qualcosa c'era una sostanza che le ha fatto venire un infarto, e la persona che gliel'ha data, quando Liliana si è sentita male, non ha chiamato i soccorsi, perché questa persona voleva la morte di Liliana. Ho analizzato a fondo la personalità di Sebastiano Visentin. Sebastiano è un'animella, una persona buona, una persona che dice la verità. È lui la seconda vittima. Prima c'è Liliana che purtroppo è morta e dopo viene lui è una seconda vittima, perché essendo una persona buona, mite, Sebastiano non farebbe del male neanche a una mosca, figurarmi a una persona. Dunque, come ebbi modo di dire, esiste una terza persona che purtroppo non è stata ancora identificata e ho paura che non verrà mai identificata, perché, come diceva un noto investigatore, quando c'è un omicidio va scoperto entro 24 ore. Se tu entro 24 ore non scopri il responsabile, difficilmente arrivi poi a adivinare. Gli assassini si trovano entro 24 ore. Ora, questo personaggio che avrebbe dato una sostanza a Liliana è un personaggio che sapeva che questa sostanza avrebbe portato alla morte di Liliana. E che mestiere fa questa persona? Di questo bisogna occuparsi. Comunque, a mio parere, da ciò che ho visto, esiste una terza, anzi una quarta persona, perché se la guarda, c'è Liliana, c'è Sebastiano, c'è l'amico, esiste una quarta persona che non è stata ancora identificata. Ecco, con questo ho detto tutto, amici, buon pomeriggio a tutti dal sensitivo all'occhi di Civitavecchia.